Chekhov Che tutti i volti Vecchi e giovani Maschili e femminili Si somigliassero l'un l'altro E che quanti si accostavano Per ricevere le palme Avessero un'identica espressione Degli occhi Nella nebbia Non si vedeva il portale La folla si muoveva di continuo E sembrava che non avesse E non dovesse aver fine Cantava il coro femminile Recitava il canone Una monacella Come si soffocava Che caldo faceva Quanto duravano i vespri Il reverendissimo Piotr Era stanco Aveva un respiro affannoso Frequente, arido Le spalle gli dolevano Dalla stanchezza Le gambe gli tremavano E lo agitava spiacevolmente Il fatto che nella cantoria Ogni tanto Un mentecatto Mandava delle grida E a questo punto Parve anche ad un tratto Al reverendissimo Come in sogno e in delirio Che nella folla Si fosse avvicinata a lui Sua madre Maria Timofievna Che egli non vedeva ormai Da nove anni E una vecchia Somigliante alla madre E ricevuta da lui la palma Si fosse allontanata E poi lo avesse guardato Per tutto il tempo Con aria gaia Con un buon sorriso gioioso Finché non si era mescolata Alla folla E chissà perché Delle lacrime Gli corsero per il viso La sua anima era tranquilla Tutto andava bene Ma egli guardava immobile Il coro di sinistra Dove si recitavano le preghiere Dove nel buio serale Era ormai impossibile Riconoscere una persona E piangeva Le lacrime Gli luccicarono sul volto Sulla barba Ecco Che vicino a lui Qualcuno si mise a piangere Poi Più in là Qualcun altro Poi altri Altri ancora E un po' alla volta La chiesa si riempì Di un pianto sommesso Ma di lì a poco Dopo un cinque minuti Il coro monacale Cantava di nuovo Non si piangeva più Tutto era come prima Ben presto La funzione ebbe termine Quando il vescovo Saliva in carrozza Per andare a casa Soprattutto il giardino Illuminato dalla luna Si spandeva Il suono giocondo E bello Delle preziose Pesanti campane I muri bianchi Le bianche croci Sulla tomba Le bianche betulle E le nere ombre E la luna lontana Nel cielo Che era sospesa Proprio al di sopra Del monastero Parevano ora Vivere della loro vita speciale Incomprensibile Ma vicina All'uomo Era il principio di aprile E dopo la tepida giornata Primaverile Si era messo a far fresco Aveva gelato Un pochino E nell'aria molle E fredda Si sentiva il respiro Della primavera La strada Dal monastero Alla città Passava per un terreno Sabbioso Bisognava andare al passo E da tutte e due le parti Della carrozza Nella luce lunare Viva e pacata Si trascinavano Sulla sabbia I pellegrini E tutti tacevano Fattisi pensosi All'intorno Tutto era gentile Giovanile Tanto vicino Tutto E gli alberi E il cielo E perfino la luna E si aveva voglia Di pensare Che così Sarebbe stato per sempre Infine La carrozza Entrò in città E corse via Per la strada principale Le botteghe Erano già chiuse E solo in casa Del mercante Erakin Un milionario Si stava provando L'illuminazione elettrica Che oscillava Fortemente E lì vicino Si accalcava la gente Poi vennero Poi vennero Delle vie larghe Buie Deserte Una dopo l'altra Lo stradone principale Fuori di città I campi Si sentì odor di pini Ed improvviso Sorse davanti agli occhi Il bianco muro merlato Dietro a quello L'alto campanile Tutto inondato di luce E accanto ad esso Le cinque grandi cupole dorate Scintillanti Era il monaschero Prankratievski In cui abitava Il reverendissimo Piotr E anche lì Alta Sopra il monastero La tacita Pensosa luna La carrozza Varcò il portone Sicolando Sulla sabbia Qua e là Al lume della luna Baluginarono Nere figure monacali Si udirono passi Sui lastroni di pietra Qui Reverenza Mentre eravate fuori E venuta la vostra mamma Riferì con verso Mentre il reverendissimo Entrava nelle sue stanze La mamma Quando è arrivata Avanti i vespri Prima si informò Dove foste E poi andò Al monastero femminile Allora L'ha veduta Poco fa In chiesa Oh signore E il reverendissimo Rise dalla gioia Ha ordinato Di riferirvi Reverenza Continuò il converso Che verrà domani Con lei C'era anche una bambina Una nipote Probabilmente E' fermata Alla Lucando Vosiamnikov Che ore sono adesso Poco più delle undici Mi rincresce Il reverendissimo Stette seduto un poco Nel salotto Riflettendo E come non prestando fede Che fosse già così tardi Aveva le braccia E le gambe indolenzite Gli faceva male la nuca Sentiva caldo E disagio Riposatosi Se ne andò Nella stanza da letto E anche lì Rimase un po' seduto Sempre pensando Alla madre Udì andar via Il converso E di là Dalla parete Tossicchiare Padre Sisoi Un ieromonaco L'orologio del monastero Batte un quarto Il reverendissimo Si cambiò E si mise a leggere Le preghiere In attesa del sonno Egli Leggeva attentamente Quelle vecchie preghiere Da un pezzo A lui note E nello stesso tempo Pensava A sua madre Ella aveva avuto nove figli E circa quaranta nipoti Una volta abitava Con suo marito Un diacono In un povero villaggio E aveva abitato là Molto a lungo Dai diciassette Ai sessant'anni Il reverendissimo Se la ricordava Fin dalla prima infanzia Quasi fin dai tre anni E come le aveva voluto bene Cara, preziosa Indimenticabile infanzia Perché mai quel tempo Per sempre passato Irrevocabile Perché mai Gli pareva più luminoso Più festoso E più ricco Di quanto era stato In realtà Quando Nella fanciullezza Nella adolescenza Egli non stava bene Com'era tenera E vigile Sua madre E adesso Le preghiere Si mescolavano Ai ricordi Che si erano accesi In lui Sempre più vividi Come una fiamma E le preghiere Non gli impedivano Di pensare Alla madre Finito di pregare Si svestì E si coricò E subito dopo Appena si fece buio All'intorno Gli si presentarono Il padre Buonanima La madre Il natio villaggio Di Lesopolie Il cigolio delle ruote I belati delle pecore Lo scampanio della chiesa Nelle limpide mattine estive Gli zingari Sotto la finestra Oh Com'era dolce Pensare a tutto ciò Gli tornò alla mente Il prete di Lesopolie Padre Simeon Mite pacifico Bonario Lui era scarno Poco alto Suo figlio invece Un seminarista Era di enorme statura E parlava con voce furiosa Di basso Una volta Il figlio del pop Era andato in collera Contro la cuoca E l'aveva sgridato Ah tu Ansina di Yegudì E padre Simeon Udito ciò Non aveva detto Nemmeno una parola E soltanto si era vergognato Perché non riusciva a ricordare Dove nella sacra scrittura Fosse menzionata Tale asina Dopo di lui Era stato prete A Lesopolie Padre Demian Che beveva forte E a volte si ubriacava Fino a vedere Il drago verde E aveva perfino Un soprannome Demian Che vede il drago A Lesopolie Era maestro Matfiè Nicolaic Un ex seminarista Uomo buono E non sciocco Ma anche lui Ubriacone Non batteva mai gli alunni Ma chissà perché Da lui Pendeva sempre Sul muro Un fascetto Di verghe di Betulla Sotto il quale C'era una scritta In lingua latina Assolutamente priva di senso Betulla Chinterbalsamica Secuta Aveva un cane nero Peloso Che egli così chiamava Sintassi E il reverendissimo Si mise a ridere A otto verste Dalle Lesopolie C'era il villaggio Di Oblino Che possiede Un'icona miracolosa Da Oblino D'estate Portavano l'icona In processione Per le campagne vicine E si scampanava Ora in un villaggio Ora nell'altro E allora Pareva il reverendissimo Che la gioia Tremolasse nell'aria Ed egli A quel tempo Lo si chiamava Pavluska Andava dietro All'icona Senza berretto Scalzo Con una fede ingenua Con un ingenuo Sorriso Infinitamente felice A Oblino Ora gli venne in mente C'era sempre molto popolo E padre Rixiei Per arrivare in tempo All'offertorio Faceva leggere Dal suo nipote sordo Ilarion I bigliettini E le diciture Accompagnanti le ostie Offerte per la salute E per la pace dell'anima Ilarion leggeva Ricevendo ogni tanto Un cinquino O un grivennick Permessa E solo quando ormai Era diventato bianco E calvo Quando la sua vita Era passata Aveva visto a un tratto Scritto su un foglietto Di carta Ma che scioccone Sei tu Ilarion Almeno fino ai 15 anni Pavluska Era stato poco istruito E aveva studiato male Tanto che si voleva Perfino Toglierlo Dalla scuola ecclesiastica E metterlo a bottega Una volta Giunto Abnino Alla posta Per prendere le lettere Aveva guardato a lungo Gli impiegati E poi aveva domandato Permettete una domanda Come ricevete lo stipendio A mese O a giornata Il reverendissimo Si segnò E si girò Dall'altro fianco Per non più pensare E dormire Mia madre è arrivata Si ricordò E rise La luna Guardava dalla finestra Il pavimento Era illuminato E vi si allungavano Delle ombre Strideva un grillo Nella stanza seguente Di là Dalla parete Russava padre Sisoi E si sentiva Nel suo russare Senire qualcosa Da persona solitaria Derellitta E perfino L'andagia Gioi era stato Un tempo Economo Presso il vescovo Diocesano E ora lo chiamavano L'ex padre Economo Aveva 70 anni Viveva in un monastero A 16 verste Dalla città E viveva anche in città Dove gli capitava Tre giorni addietro Era passato Dal monastero Pankratievski E il reverendissimo L'aveva trattenuto Per parlare Un giorno o l'altro Con lui Nei momenti d'ozio Di affari Della regola locale A luna e mezzo Si suonò a mattutino Si poteva dire Padre Sisoi Cominciare a tossire Vorbottare qualche cosa Con voce scontenta Poi alzarsi E passar scalzo Per le stanze Padre Sisoi Chiamò il reverendissimo Sisoi andò in camera sua Ed il mio padre E di lì a poco Comparve già con gli stivali Con una candela in mano Indosso Sopra la biancheria Aveva la tonaca E in testa Una vecchia calotta scolorita Non posso dormire Disse reverendissimo Ponendosi a sedere Non sto bene Probabilmente E che cosa sia Non so Ho la febbre Vi sarete raffreddato Monsignore Bisognerebbe ungervi Con grasso di candela Sisoi sostò un poco E sbadigliò Oh signore Perdonami Peccatore L'era chi Oggi hanno acceso La luce elettrica Disse A me non piace Padre Sisoi Era vecchio Scarno Curvo Sempre scontento Di qualche cosa E i suoi occhi Erano irritati Prominenti Come quelli Del gambero Non mi piace Ripetè andando via Non mi piace Che Dio Lo benedica Il giorno dopo Domenica delle Palme Il reverendissimo Celebrò la messa Nella cattedrale Della città Poi fu dal Vescovo Diocesano Andò a trovare Una vecchia Generalessa Molto malata E finalmente Andò a casa Verso le due Pranzarono Da lui Delle care ospiti La vecchia madre E la nipote Katia Una bambina Sugli otto anni Durante tutto il pranzo Chieggiò nel cortile Per le finestre Il solicello Primaverile Brillando Gaiamente Sulla tovaglia bianca E sui capelli Rossicci Di Katia Attraverso i doppi vetri Si potevano udire Nel giardino Schiammazzare le gracchie E cantare Gli stornelli Sono Ormai nove anni Che non ci siamo veduti Diceva la vecchia E ieri al monastero Quando vi ho guardato Oh signore Non siete cambiato Neppure di un'inezia Solo tutt'al più Siete dimagrito E la barba Si è fatta più lunga Oh regina dei cieli Madre nostra E ieri Ai vesperi Non era possibile Trattenersi Tutti piangevano Anch'io a un tratto Guardando voi Mi mise a piangere Ma perché Io stessa non so Si è fatta La sua santa volontà E nonostante L'affettuosità Con cui diceva questo Era visibile Che aveva soggezione Come non sapesse Se dargli del tuo O del voi Se ridere o no E come si sentisse Piuttosto vedova Di un diacono Che madre Ma Katia Senza battere gli occhi Guardava suo zio Il reverendissimo Come desiderando Indovinare Che uomo fosse I capelli Le stavano sollevati Dietro il pettine E il nastro di velluto Come un aureole Aveva il naso All'insù Gli occhi furbi Prima di mettersi A sedere a tavola Aveva rotto un bicchiere E adesso La nonna Discorrendo Allontanava da lei Ora il bicchiere Ora il bicchierino Il reverendissimo Ascoltava Sua madre E rammentava Che un tempo Molti Molti anni Addietro Ella conduceva lui E i suoi fratelli E le sue sorelle Dai parenti Che stimava ricchi Allora si dava da fare Coi figli E ora coi nipotini Ed ecco Che aveva condotto L'Icatia Varenka La sorella vostra Ha quattro figli Raccontava Ecco Questa è Katia La maggiore E Dio sa Per quale cagione Mio genero Padre Ivan Si ammalò Ed è morto Tre giorni prima Dell'assunzione La mia Varenka Adesso potrebbe andare A chiederla carità E come sta Nikantor Domandò il reverendissimo Del fratello maggiore Così così Grazie a Dio Anche se appena Così così C'è da ringraziar Dio Può vivere Solo che C'è una cosa Suo figlio Nicolasha Mio nipote Non ha voluto Seguire gli studi Ecclesiastici È andato all'università Per fare il dottore Pensa che sia meglio Ma Chi lo sa Si è fatta La sua santa volontà Nikolasha Kataglia ai morti Disse Katia E intanto si rovesciò L'acqua sui ginocchi Da seduta quieta Bambina E osservò tranquillamente La nonna E le tolse di mano Il bicchiere Mangia Dicendo una preghiera Da quanto tempo Non ci siamo veduti Disse il reverendissimo E carezzò teneramente La madre Sulla spalla E sulla mano Io Mammina All'estero Ho sentito La vostra mancanza L'ho sentita molto Vi ringraziamo A volte ero seduto La sera Presso la finestra Aperta Solo Soletto La musica Si metteva a suonare E a un tratto Mi invadeva La nostalgia Della patria E mi pareva Che avrei dato tutto Pur di venire a casa Di rivedervi La madre sorrise Divenne raggiante Ma subito dopo Fece un viso serio E proferì Vi ringraziamo L'umore di lui mutò Chissà com'è Tutto a un tratto Egli guardava La madre E non capiva Perché Le venisse Quell'espressione deferente Timida Del volto E della voce Perché L'avesse E non la riconosceva più Provò Tristezza E dispetto E per giunta Il capo Gli doleva Come il giorno prima Aveva le gambe Fortemente indolenzite E il pesce Gli sembrava Dolce di sale Senza gusto E aveva Un desiderio Continuo di bere Dopo pranzo Vennero in carrozza Due ricche signore Due proprietarie Che si trattennero Un'ora e mezzo In silenzio Con i visi lunghi Venne per una faccenda L'archimandrita D'aciturno E un po' sordo Poi le campane Suonarono a vespro Il sole calò Dietro il bosco E la giornata ormai Era passata Tornato di chiesa Il reverendissimo Disse in fretta Le preghiere Si mise in letto E si coprì bene Gli era sgradevole Ricordarsi del pesce Che aveva mangiato A pranzo Il chiaro di luna Lo disturbava Poi udì una conversazione In una stanza Attigua Probabilmente nel salotto Padre Sisoi Parlava di politica I giapponesi Adesso sono in guerra Combattono I giapponesi Matiuschia È la stessa cosa Che i montenegrini Sono della medesima razza Sono stati insieme Sotto il gioco Dei turchi Poi si udì La voce Di Maria Timofieffna Dunque Dopo aver pregato Dio Dopo aver preso il tè Andammo dunque Da padre Liegor A Novociatrone Questo E a ogni momento Dopo aver preso il tè O bevuto il tè Pareva Che in vita sua Non avesse saputo Far altro Che prendere il tè Al reverendissimo Lentamente Fiacchamente Tornava alla memoria Il seminario L'accademia Per tre anni Era stato insegnante Di greco Al seminario E senza occhiali Non poteva più Guardare un libro Poi aveva preso La tonsura monacale E l'avevano fatto Ispettore Poi aveva Sostenuto la sua tesi Quando aveva Trentadue anni L'avevano nominato Rettore di seminario Consettato Archimandrita E allora la vita Era così facile E piacevole Pareva lunga lunga E non se ne vedeva La fine Ma allora Aveva cominciato Ad essere infermo Era molto dimagrito Per poco Non era divenuto cieco E per consiglio Dei dottori Aveva dovuto Piantar tutto E partire per l'estero E poi Che cosa Domandò Sisoi Nella stanza attigua E poi Prende moltè Rispose Maria Timofievna Patiusca La vostra barba È verde Disse ad un tratto Katia Con meraviglia E si mise a ridere Il reverendissimo Si ricordò Che in realtà La barba del canuto Padre Sisoi Aveva dei riflessi verdi E rise Oh signore Oh signore mio dio È un vero castigo Con questa bambina Proferì ad alta voce Padre Sisoi Andato in collera È così viziata Sta seduta quieta Al reverendissimo Tornò in mente La chiesa Bianca Del tutto nuova In cui aveva ufficiato Quando viveva all'estero Gli tornò in mente Il rumorio Del mare tiepido L'appartamento Era di cinque stanze Alte e luminose Nello studio C'era una scrivania nuova Una biblioteca Egli Leggeva molto Spesso scriveva E gli rissovenne Come sentisse La nostalgia Della patria Come una mendicante cieca Cantasse ogni giorno D'amore Sotto la sua finestra E suonasse la chitarra Ed egli Ascoltandola Chissà perché Pensasse ogni volta Al passato Ma ecco che Erano trascorsi Otto anni E l'avevano richiamato In Russia Ed egli ormai Era vescovo e vicario E tutto il passato Era scomparso Chissà dove Lontano Come ci avesse sognato Nella camera Entrò padre Sisoi Con una candela Oh e boh Si meravigliò Dormite già Reverendissimo Che c'è? Ma è ancora presto Sono le dieci Forse anche meno Oggi ho comprato Una candela Vi volevo unger di grasso Ho la febbre Disse il reverendissimo E si mise a sedere In realtà Ci vorrebbe qualcosa La testa non va bene Sisoi gli tolse di dosso La camicia E prese a strofinargli Il petto e la schiena Col grasso di candela Ecco Così Diceva Oh signore Gesù Cristo Ecco Così Oggi sono andato in città Sono stato da quel Come si chiama Arciprete Sidonschi Da lui ho preso il tè Noi non mi piace Oh signore Gesù Cristo Ecco Così Non mi piace Il vescovo Diocesano Vecchio e molto grasso Era malato Direo mio di Podagra E già da un mese Non si levava dal letto Il reverendissimo Piotr Lo visitava quasi ogni giorno E riceveva il luogo Dei suoi postulanti E adesso che era indisposto Lo colpiva la frivolezza La meschinità Di tutto ciò Di cui essi Lo pregavano Per cui piangevano Lo irritava La loro ignoranza La loro timidezza E tutte quelle cose meschine E non necessarie Lo primevano Con la loro massa E gli sembrava Di capire adesso Il vescovo Diocesano Che un tempo Nei suoi anni Giovanili Aveva scritto Dottrine Sulla libertà Del volere E ora Invece Pareva essersi Perduto tutto In minuzie Aver dimenticato tutto E non più Pensare a Dio All'estero Il reverendissimo Probabilmente Si era disabituato Alla vita russa Ed essa Non era facile Per lui Il popolo Gli sembrava rozzo Le postulanti Noiose e sciocche I seminaristi E i loro insegnanti Poco istruiti A volte selvaggi E le carte In arrivo In partenza Si contavano A decine di migliaia E quali carte In tutta la diocesi I sopraintendenti Segnavano Ai sacerdoti Giovani e vecchi E perfino Alle loro mogli E ai loro figli Dei voti in condotta Dei cinque O dei quattro E talora Anche dei tre E a questo proposito Toccava parlare Leggere E scrivere Delle carte Piene di gravità Non restava assolutamente Neanche un minuto libero L'anima Durante l'intera giornata Era presa Da un tremito E il reverendissimo Piotr Si calmava Solo quando Era in chiesa Non sarei Nessuna maniera Potuto abituare Anche alla paura Che egli pur non volendolo Incuteva la gente Nonostante la sua indole Quieta e modesta Tutte le persone Di quella provincia Quando egli le guardava Gli parevano piccole Spaurite Colpevoli In sua presenza Tutti si intimidivano Perfino ai vecchi arcipreti Tutti gli piombavano ai piedi E di recente Una postulante Una vecchia popessa Di campagna Non aveva potuto Pronunziar nemmeno Una parola Dalla paura E così Se n'era andata via A mani vuote Ed egli Che nelle sue prediche Non si induceva mai A parlare male Della gente E non la rimproverava mai Perché ne aveva pietà Coi postulanti Andava fuori di sé Si adirava Buttava a terra Le suppliche Durante tutto il tempo Da che era lì Non una persona Aveva parlato con lui Sinceramente Dalla buona Da uomo Perfino la vecchia madre Non sembrava più Quella d'un tempo Non sembrava più Quella Affatto E perché Si domandava Così soi Ella parlava Senza tregua E rideva molto Mentre con lui Suo figlio Era seria Di solito Taceva Ed era in soggezione Cosa che non le si Addiceva per nulla L'unica persona Che in sua presenza Si comportasse liberamente E dicesse tutto Quello che voleva Era il vecchio Sisoi Che per tutta la sua vita Si era trovato Presso vescovi Ed era sopravvissuto A undici Di essi E perciò Appunto Con lui Si sentiva a suo agio Ben che Senza dubbio Fosse un uomo Pesante Insulso Il martedì Dopo la messa Il reverendissimo Fu alla casa episcopale E là Ricevette i postulanti Si agitò Si addirò Poi andò a casa Come prima Era indisposto E il letto L'attirava Ma appena fu entrato Nella sua stanza Gli venne riferito Che era venuto Erachin Il giovane mercante Un oblatore Per una faccenda Importantissima Bisognava riceverlo Erachin Si trattenne Circa un'ora Parlò a voce molto alta Quasi gridando Ed era difficile capire Quel che diceva Dio conceda che Disse Andando via Assolutamente Secondo le circostanze Monsignore Reverendissimo Desidero che Dopo di lui Arrivò l'igumina Di un lontano monastero E quando fu partita Fu suonato a vespero E bisogna andare in chiesa La sera I monaci cantarono In modo armonioso Ispirato Mentre ufficiava Un giovane ieromonaco Con la barba nera E il reverendissimo Udendo le parole A proposito Dello sposo Che viene a mezzanotte E del palazzo adorno Provava Non pentimento Per i peccati Non afflizione Ma quiete E silenzio Nell'anima E si trasportava Quel pensiero In un lontano passato Dall'infanzia E nell'adolescenza Quando udiva Del pari Cantare Dello sposo E del palazzo E ora Quel passato Gli si presentava Come vivo Bellissimo Gioioso Quale probabilmente Non era mai stato E forse Nell'altro mondo Nell'altra vita Noi ci saremmo ricordati Del lontano passato Della vita terrena Con lo stesso sentimento Chissà Il reverendissimo Era seduto Dietro l'altare E lì era buio Le lacrime Gli scorrevano Sul volto Egli Pensava di aver raggiunto Ormai Tutto ciò Che era accessibile All'uomo Nelle sue condizioni Egli aveva fede Ma non di meno Non tutto Gli era chiaro Qualcosa Gli mancava ancora Non avrebbe voluto Morire E tuttora Gli pareva Che mancasse qualcosa Che era il più importante Che aveva Confusamente Sognato un tempo E presentemente Lo agitava Quella stessa speranza Nell'avvenire Che aveva avuto E nell'infanzia E all'accademia E all'estero Come cantano bene oggi Pensava Tendendo l'orecchio Al canto Come cantano bene Il giovedì Ufficio lui La messa Nella cattedrale C'era La lavanda Dei piedi Quando Nella chiesa Ebbe termine La funzione E la gente Si disperse C'era il sole La giornata Era calda Allegra Nei fossi Rumoreggiava L'acqua E fuori di città Giungeva dai campi Il canto Incessante Delle allodole Un canto suave Che invitava Al riposo Gli alberi Già si erano Destati E sorridevano Affabili E sopra di essi Si perdeva Di ossa dove Il cielo azzurro Senza fondo Immenso Giunto a casa Il reverendissimo Piotr Prese il tè Poi si cambiò Si colicò in letto E ordinò Al converso Di chiuderle In poste Delle finestre Nella camera Si fece scuro Che stanchezza però Che dolore Nelle gambe E nella schiena Un dolor greve E freddo Che ronzio Negli orecchi Da molto tempo Non avevo dormito Così gli pareva ora Da moltissimo tempo E gli impediva Di prendere sonno Una qualche inezia Che gli baluginava Nel cervello Appena gli occhi Si chiudevano Come il giorno prima Dalle stanze Attive Giungevano Voci Rumor di bicchieri Di cucchiaini Da tè Maria Timofievna Raccontava qualcosa Agagliamente Facetamente A padre Cisoi Ma questi Rispondeva Arcigno Con voce scontenta Ma vadano un po' Come si potrebbe Dove mai E il reverendissimo Tornò a sentirsi Indispettito E poi offeso Che con gli estranei La vecchia si comportasse In modo usuale E semplice E con lui invece Suo figlio S'intimidisse Parlasse di rado E non dicesse Quel che voleva E perfino Così gli pareva Che in tutti quei giorni In sua presenza Avesse cercato Dei pretesti Per levarsi in piedi Avendo soggezione A star seduta E suo padre Quello probabilmente Se fosse stato in vita Non sarebbe riuscito A pronunziare davanti a lui Nemmeno una parola Qualcosa Cadde sul pavimento Nella stanza attigua E si ruppe Probabilmente Katia aveva lasciato Cadere una tazza O un piattino Perché padre Sisoi A un tratto Sputò E disse con ira È un vero castigo Con questa bambina Oh signore Perdonami Peccatore La provvista Non basterà mai Poi si fece silenzio Diumgevano Soltanto i rumori Del cortile E quando il reverendissimo Aprì gli occhi Vide Nella sua stanza Katia Che stava in piedi immobile E lo guardava I capelli rossicci Le stavano sollevati Come al solito Dietro il pettine Come una ureola Sei tu Katia Domandò Chi è Che di sotto Apre E chiude di continuo La porta Io non sento niente Rispose Katia E si misce in ascolto Ecco Adesso è passato qualcuno Ma questo È nella vostra pancia Zietto E gli diede una risata E la carezzò Sulla testa E così Il fratello Nicolás Che dici Taglia i morti Domandò dopo un po' Di silenzio Sì Impara Ed è buono Non c'è male È buono Solo che beve vodka A gran forza E tuo padre Di che malattia È morto Il babbo era debole E magro magro Ed improvviso Ebbe male alla gola Anch'io allora Mi ammalai E anche il fratello Fedia Tutti alla gola Il babbo morì Zietto E noi guarimmo Il mento Prese a tremarle E delle lacrime Le spuntarono Negli occhi E scivolarono Giù per le guance Reverenza E la disse Con una vocetta esile Ormai piangendo amaramente Zietto Io e la bambina Siamo rimaste in miseria Dateci un pochettino di denaro Siate così buono Caro Anche egli versò qualche lacrime E per lungo tempo Non potei dall'agitazione Pronunziare nemmeno una parola Poi l'accarezzò alla testa Le toccò la spalla E disse Bene Bene bambina Ecco Ora Verrà la radiosa Ressurrezione di Cristo Allora discorreremo Vi aiuterò Vi aiuterò Silenziosa Timida Entrò la madre E pregò Davanti alle immagini Accortasi che Egli non dormiva Domandò Non mangereste Una minestrina? No grazie Egli rispose Non ho voglia Ma voi A quanto pare Non state bene Come vedo Sfido Come non ammalarsi Tutto il giorno In piedi Tutto il giorno E Dio mio Perfino guardarvi È penoso Beh La Pasqua Non è più lontana Vi riposerete Se Dio vorrà E allora parleremo Ma ora Non vi starò A disturbare Con i miei discorsi Andiamo Catesca Che Monsignore Dorma Un poco E lui Si ricordò Che un tempo Assai lontano Quando egli era Ancora un ragazzo E la parlava Allo stesso modo Con un ugualtono Facetamente rispettoso Al soprintendente ecclesiastico Solo dai suoi occhi Singolarmente buoni Dal timido sguardo Impensierito Che la gli gettò Di sfuggita Era possibile Indovinare Che quella Era sua madre Egli Chiuse gli occhi E pareva Che dormisse Ma udì due volte Batterle ore E padre Si so I tossicchiare Di là Dalla parete E ancora una volta Entrò la madre E lo guardò Timidamente Per un minuto Qualcuno Come si poteva dire Si accostò Al terrazzino D'ingresso In carrozza O in landò A un tratto Un colpo La porta sbatté Entrò nella camera Il converso Perverenza Chiamò Che c'è? I cavalli sono pronti È tempo Di andare Per la passione Del signore Egli si vestì E andò Alla cattedrale Per la durata Di tutti i dodici Vangeli Dovete stare In piedi Immobile In mezzo Alla chiesa E il primo Vangelo Il più lungo Il più bello Lo lesse Egli stesso Un umore Alacre e sano Si era impossessato Di lui Quel primo Vangelo Oggi Si è glorificato Il figlio Dell'uomo Egli lo sapeva A memoria E leggendo Ogni tanto Alzava gli occhi E vedeva Da entrambe le parti Tutto un mare Di luci Utiva il crepitio Dei ceri Ma la gente Non si vedeva Come già gli anni passati E a lui pareva Che fossero sempre Le stesse persone Che c'erano già allora Nella sua infanzia E adolescenza Che sarebbero state Sempre le stesse Ogni anno Ma fino a quando Soltanto Dio Lo sapeva Suo padre Era stato diacono Suo nonno prete Il bisnonno diacono E tutta la sua stirpe Forse fin dai tempi Dell'avvento Del cristianesimo In Russia Aveva appartenuto Al clero E il suo amore Per le funzioni Di chiesa Per il clero Per il suono Delle campane Era lui Nato Profondo Inestirpabile In chiesa Specialmente Quando partecipava Egli stesso Al servizio divino Si sentiva alacre Cagliardo Felice Così anche ora Solo quando fu letto Ormai l'ottavo Vangelo Egli sentì Che gli si era Affiocchita la voce Perfino il suo tossire Non si udiva più E aveva preso Dole riforte Il capo E cominciò A renderlo inquieto La paura Di cadere Da un istante All'altro E in realtà Le gambe Gli si erano Intormentite del tutto Sicché A poco a poco Egli cessò Di sentirsele E non riusciva A capire Come E su che cosa Si appoggiasse E perché non cadesse Quando la funzione Terminò Erano Le dodici Meno un quarto Arrivato a casa Il reverendissimo Si svestì subito E si coricò Senza neppur Pregardio Non poteva parlare E così gli pareva Non sarebbe potuto Restare in piedi Mentre si tirava Addosso la coperta Gli venne voglia Ad un tratto Di andare all'estero Una voglia Una voglia Intollerabile Gli sembrava Che avrebbe Dato la vita Pur di non sentir più Quell'odor greve Del monastero Almeno Ci fosse stata Una persona Con la quale Poter parlare Un poco Sfogarsi A lungo Si udirono Dei passi Nella stanza Attigua Ma egli Non poteva In nessun modo Capire chi fosse Finalmente La porta si aprì Ed entrò Sisoi Con una candela E una tazza Da tè Fra le mani Vi siete già Coricato Reverendissimo Domandò Ma ecco Che io son venuto Per ungervi Con vodka E aceto Se si stropiccia Bene Se ne ha Un gran beneficio Oh signore Gesù Cristo Ecco Così Ecco Così E io Poco fa Sono stato Al nostro Monastero Non mi piace Venendo Di qui Domani Monsignore Non desidero Rimanere oltre Oh signore Gesù Cristo Ecco Così Sisoi Non poteva Restare Lungo tempo Nello stesso Posto E gli pareva Di dimorare Nel monastero Pankratievski Già Da un anno Intero Ma soprattutto Ascoltandolo Era difficile Capire Dove fosse La sua casa Se egli amasse Qualcuno O qualcosa Se avesse Fede In Dio Egli stesso Non riusciva A capire Perché Fosse Monaco Anzi Nemmeno Ci pensava Che ormai Da un pezzo Si era cancellato Nella sua memoria Il tempo In cui Aveva preso La tonsura Era come Se addirittura Fosse nato Monaco Me ne andrà Domani Che Dio C'è con lui Con tutti Avrei Da discorrere Un po' Con voi Ma non Mi ci risolvo Mai Disse Reverendissimo Piano Facendo Uno sforzo Io Vedete Qui Non conosco Nessuno E niente Fino a domenica Magari Rimarrò Sia pure Ma non vorrei Di più Vadano un po' Che vescovo Sono io Domandò piano Il reverendissimo Io Dovrei essere Un prete di campagna Un chierico O Un semplice monaco Mi opprime Tutto questo Mi opprime Che cosa Oh signore Gesù Cristo Ecco così Beh Dormite Reverendissimo Che c'è poi A che scopo Buonanotte Il reverendissimo Non dormì Tutta la notte E la mattina Verso le otto Gli cominciò Un'emorragia intestinale Il converso Si spaventò E corse Prima Dall'archimandrita Poi a cercare Il dottore Del monastero Ivan Andrieiz Che abitava In città Il dottore Un vecchio grasso Con una lunga barba Canuta Esaminò a lungo Il reverendissimo Cotendo sempre Il capo E aggrottando Le ciglia Poi disse Sapete reverenza Voi Avete il tifo Addominale Per effetto Delle emorragie Il reverendissimo In un'oretta Era dimagrito molto Si era fatto pallido Affilato Il viso Gli si era raggrinzito Gli occhi erano Dilatati E come se fosse Invecchiato Egli era diventato Più piccolo Di statura E a lui E a lui Pareva già di essere Più magro E più debole Più meschino Di tutti Che tutto ciò Che era stato Fosse dileguato Chissà dove Molto Molto lontano E non si sarebbe Più Ripetuto Non avrebbe Più Avuto Un seguito Come bello Pensava Come bello Venne la vecchia madre Vedendo il suo viso Raggrinzito E i suoi occhi Dilatati Si spaventò Cadde in ginocchio Davanti al letto E si mise a baciargli Il volto Le spalle Le mani E anche a lei Chissà perché Sembrava che Egli fosse Più magro Più debole Più meschino Di tutti Ella non si ricordava Più che era vescovo E lo baciava Come un bambino Molto amato E caro Paolusca Colombello Si mise a dirgli Diletto mio Figliolino mio Perché sei diventato Così Paolusca Rispondimi dunque Katia Pallida Arcigna Stava lì accanto E non capiva Che cosa avesse lo zio Perché La nonna Avesse una tal sofferenza Sul viso Per qual ragione Dicesse parole Così commoventi Così tristi Ma lui Non poteva più Pronunziare Nemmeno una parola Non capiva più nulla E si figurava Di essere ormai Un uomo Ordinario Comune Che andava Per i campi Veloce e allegro Picchiando col bastoncino Mentre Sopra di lui Sarà il cielo vasto Inondato di sole Ed egli era libero adesso Come un uccello E poteva andare Dove più gli piaceva Figliolino Paolusca Rispondimi dunque Diceva la vecchia Che hai Di letto mio Non disturbate Non disturbate monsignore Proferissi gioi con ira Passando attraverso La stanza Che dorma un poco Non c'è da Che c'è Arrivarono tre dottori Tennero consulto Poi ripartirono La giornata La giornata fu lunga Incredibilmente lunga Poi Sopraggiunse E passò Lenta Lenta La notte E verso il mattino Il sabato Si avvicinò Alla vecchia Che era Coricata nel salottino Su un divano Il converso E la pregò Di entrare Nella camera Il reverendissimo Aveva raccomandato Di vivere a lungo E il giorno dopo Era Pasqua Nella città Verano Quarantadue chiese E sei monasteri Un risonante Doioso scampanio Stette Damani a sera Sospeso Sulla città Senza tregua Agitando L'aria primaverile Gli uccelli Cantavano Il sole Splendeva Luminoso Sulla gran piazza Del mercato C'era un baccano Le altalene Dondolavano Gli organetti Suonavano Strillava una fisarmonica E cheggiavano Voci ubriache Sulla via principale Dopo mezzogiorno Cominciò Una corsa di barberi Insomma C'era allegria Tutto andava Felicemente Proprio come era stato L'anno prima E come sarebbe stato Con ogni probabilità Anche in avvenire Il dia un mese Fu designato Il nuovo vescovo vicario E il reverendissimo Piotr Nessuno più Lo menzionava Poi Lo dimenticarono Del tutto E soltanto La vecchia La madre del defunto Che ora viveva In casa del genero Diacono In una cittaduzza Sperduta Capoluogo di distretto Quando usciva Verso sera Per andare incontro Alla sovacca E si uneva sul pascolo Alle altre donne Cominciava a raccontare Dei figli Dei nipoti A dire che lei Aveva avuto Un figlio vescovo E intanto Parlava timidamente Col timore Che non le si prestasse fede Ma in realtà Non tutti Le credevano Grazie